allora quest'altra poesia quest'altra poesia è intitolata respenacite questa questa cosa questa questa l'ho scritta beh questa l'ho scritta tantissimi anni fa tantissimi anni respenacite che sono respenacite una località sotto a macchia di sernia è una località dove passano fiume cavalieri e le terreni irrigabili ma respenacite perché una volta cresceranno respenacci no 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 eh perché cucina la località rubarò addosita rugasino trubarò però detto diversamente diciamo respenacite allora respenacite questa poesia è stata fatta è stata fatta per ricordare tutte quelle persone che lavoravano la terra che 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 rende la mente me rende gli occhi miei sono rimasto stampata è come a quando io le sa e come a quando io le sa ancora tenere vicino a me che questa poesia capito allora allora per non scordare e questa cosa ho fatto questa poesia in onore di queste persone che molti stanno sono estinta sono morta insomma diciamo persone che hai amato e stimato sì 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 allora la passione mea sono respenacite ma ci arriva la notte pure in una vita con una sicurezza come consola per i miei tagliate di citrone e pomerò ci tengo una masseria pagli e prete che quando giove ci sono scannate in dì marmone una lossa e le cervelline ci tengo dieci pecore dieci pecore nocciucce una vacca e una vannina senza contare vicoli a lì moglie ma che vero volta ma apriano che una lingua lunga sette palme che fosse una bella cosa e amici nell'america veniamo tutte cose io che sono tegnose coccato est che le cervelle fine fine risorita io voglio troppo bene assegnamento il sappa la terra sono un nome che la sappa soccafone a mezzo perché se vuole dica e perché se me ne vanno tengo una partagare un brand che a quanti anni ti scava tutta la riflessa che una ponte ristorante ti scava tutta la spagnia per voi nobile zappatore lasciate fuori che il romano è infame schifoso e vizioso e dell'anestà se ne ha perduto l'uso o femmina che ha tenuto ancora un romanzino annanzo dicetelo che la terra la zappa il romano antico quando fu ha rinnovato sempre l'eterna gioventù capito allora questi sono tutti però sono tutti uomini io l'ho scritto a nome mio ma so chi l'uomo che io sono visto rende la terra zappa rende la pagliera rende la terra che gli urti che la sigaretta a mocca cruziger che la peppa sono tutti sono persone che io nella mia infanzia ho visto tutta la rende cosa e allora io non mi scorda quando sono scritta la poesia capito ecco ma vediamo alla lingua le parole le parole che hai usato le parole che sono usate le parole riesce pazzo è una montagna le parole quelle che ti piacciono di più quelle che mi piacciono di più la parola prima roll la parola prima roll la parola prima roll è una bellezza è una bellezza che per ruggia per esempio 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 ma quelli ma quelli sono fanno parte della vita no sono tutti animali che fanno parte della vita e poi ruggia per esempio ruggia per esempio ruggia per esempio ruggia per l'angelo a gioco questo punto pure non è uno non non è pure buongiorno è una bellezza è una bellezza no è una non so di chi, ma ci stavano gli uomini, stavano gli uomini che avevano la goccia tosta, ma veramente, ma era una persona da amare, capito, era una persona da amare, perché erano lavoratori, si guadagnavano la vita, faticavano per sopravvivere, insomma, automaticamente quella testataggine che loro tenevano, sta a zero, non conta più, capito, sono coccato, ma sono faticato, sono nobile, sono persone nobili, perché sono faticato. Quando si rivolge a tutta la gente, non tenete paura, facetevi canoscia, capito, facetevi canoscia, perché giustamente l'onestà è ponderful, mi riferisco alle donne, perché le donne poi sono più brave, le donne sono più brave, sono più materne, più tranquille, e allora, ecco, che loro conservano, conservano, dice, ma così, tiene la responsabilità della vita, che rinnovano la vita, tiene la responsabilità di rinnovare la vita, le nuove, capite, le PEC, perché all'ultimo tutto, mi riferisco alle, prima, prima che gli uomini che sono faticatori, per esempio, sono faticatori, non ci sono altre parole che possono contestare, di fronte a un lavoratore, specialmente a un contadino, rende la terra, e sono visti zappare, zappare la terra, rubare, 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 zappare, ma dopo ci sono faticatori, ma che scherzare, rende la terra fino al ginocchio, capite, certe volte, arrivano due, tre contadini, quando ancora, quando ancora non esisteva, non esisteva una moto zappa, si faceva tutta la zappa a mano, c'era una sofferenza infinita, quella, quelli soffrivano infinitamente, tu come fai a dire, capite, testarte, non fai niente, ma è nobile, capite, e allora, la poesia è stata, tu sei anche un pittore, c'è pittura nella tua scrittura? e la dialettale è tutta pittura, sono sensibilità, sono passaggi, è una lente di ingrandimento, tu, per esempio, prendi una pignarua, un grappolo o due, prendi un grappolo o due, per te è normale, lo prendi, invece, per un pittore, no, per un pittore, c'è la lente di ingrandimento, vai a vedere, persino il nocciolo, che sta dentro, un nocciolo che sta dentro, dentro, dentro il chicco d'uo, se è rotondo, se è lungo, vuoi guardare, fai una lente di ingrandimento, proprio, per, diciamo, per evidenziare, che poi, non è altro che la natura, è sempre la poesia, è una cosa naturale, che tu, ma io lo potrei fare con la fotografia, la fotografia è una cosa, e la pittura non è un'altra. Ecco, rileggiamo, questa pittura attraverso le parole. la passione mia, sono spennacita, mi arriva la notte, pure in zona lente, con il sicuro, mocca, mi consola, per i miei saliuti, di citrone e pomeroli, ci tengo una masseria, pagli e prete, che una porta annanza, è una rete, che quando ciove, ci sono scena ventino, ma rimane l'osso e le cervelline, ci tengo dieci pecore, dieci grappe, una giuccia, una vacca e una vannina, senza contare, lì e lì e lì. Maglio, ma che una volta, mi va a prendere, con una lingua lunga, sette palmi, e che fosse una bella cosa, e amici nell'America, vediamo tutte cose. io che sono digno, se c'è questo, che le cervelle, fino a fine, risolute, io voglio troppo bene, a segno a me, io sape la terra, sono gnomere la sappa, sono caffoni e miei, perché se ve lo dico, e perché se me ne vanno. Tengo una particolare, un ubriente, che quando hai, ti scavo tutta la rifenza, che una ponte ristornita, ti scavo tutta la spennaccia, vedete dove sta la potenza, dove sta la potenza, ricordate, che la rata, a rete, a ruove, che una volontà, una pazienza enorme, una pazienza, e una resistenza fisica, di una giornata intera, a arare, non è che sta con un trattore, là sta a mano, capito, a dirigere i buoi, a premere sulla rata, e una sofferenza, allora, qui, tutta quella forza, tutta quella volontà, che ti dice, tenga una particolare, un ubriente, dove sta la forza, tenga una particolare, un ubriente, che quando hai, ti scavo tutta la rifenza, che significa, che faccio il lavoro, faccio il lavoro completo, e nello stesso tempo, ci sta l'amore, ci sta la passione, ci sta quella cosa, quella potenza di vita, che tu non la firma, non la firma, ma anche, ecco perché poi, io sono parlato, pure di stare, perché qui è pure di stare, la fa come regista, e non sbaglia, perché lui, l'ha fatto per tanti anni, qui non sbaglia, tu non lo puoi dire niente, e qua c'è due, ci sta la fa come regista, ma non lo so, perché l'esperienza di vita, l'ha portata, a essere talmente sicuro, di non sbagliare, per te, potrebbe essere, testardo, ma invece, non lo è, è sicurezza, perché lui, ha ripetuto, ripetuto, diciamo così, nell'arco degli anni, perché il lavoro, poi, non è altro ripetitivo, sta la zappa, la zappa la terra, ci sta la semina, ci sta la raccolta, allora, una persona, che te, 50, 60, 70 anni, che ha fatto, che ha lavorato, in campagna, quello poi dice, quello sa tutto, sa tutto, sa, allora, per il profano, per esempio, che non va, consigliare qualcosa, quello ti dice, no, tu potresti chiamare, testati, si accogliato, invece no, sei tu che stai sbagliando, sei tu che si accogliato, ma lui, ha una sicurezza, perché è l'esperienza di vita, capito, oh, allora, ah, già sa, la terra, allora, tengano, per toccare, un'ubriente, che a quanti ore, scava tutta la rifenza, che una ponte, ristornita, scava tutta la spenacita, pure voi, nobili zappatori, nobili zappatori, però, nello stesso tempo, si è arrivato al popolo, al popolo intero, richiama zappatori, perché, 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 ha gli altri zappatori, come a essa, mh, ascete fuori, facetevi canosci, che ha zappato la terra, facetevi canosci, non vi ha nascosto, non vi mettete scuola, non vergognatevi, che ha zappato la terra, capito, io non dico l'umanità, ma, sono le nefandezze, che fa l'essere umano, sono schifoso, ecco, eri un uomo, oh, e dove non sta, se ne hai perduto l'uso, poi, mi rivolgo a, a femmina, che ancora, tenete romantissima, non è, eh, capito, che tenete romantissima, non è, in mani, mi riferisco, a una donna, che, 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 che tenete romantissima, che, che, fatica, questa, pure, se, rende la terra, capito, che tenete, ancora, non poche, di, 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 significa, il rispetto, hm, dicetele, ditelo, che, la terra, la zappa, è, il mondo, antico, quando fu, ha rinnovato, sempre, l'eterna, gioventù, capito, ecco, ora, me la rileggi, senza nessun commento, la passione mia, sono spenaciti, mi arriva la notte, pure in giornalità, con un sigro, che, rimocca, mi consolo, per me, salire, di, citrone, e, pomeroli, ci, tengo, una masseria, pagliaprete, che, quando, ciove, ci, ciove, vendiamo, ma, rimanano l'osso, e le cervelline, ci, tengo dieci pecore, dieci grappe, nuciucce, una vatta, e una vannina, senza contare, vic, e le alline, voglio, che, una volta, mi va pregando, con una lingua lunga, sette palme, e, che, fosse una bella cosa, andiamoci, nell'America, vendiamo tutte cose, io, che, sono, digno, e, caccia, tu, che, le cervelle, fino, fino, risorite, io, voglio troppo bene, a segno mia, io, sape la terra, sono, nome, la sappa, so, caffone, mie, perché, se, mi ne dico, e perché, se, mi ne vando, bisogna portare, un bridente, che, quanti anni, scava tutta la rifenza, che, una ponte, ristornita, scava tutta la spenacita, pure voi, nobles, zappatori, ascete fuori, facetevi canosce, che, il mondo, infame, schifose, e, visiose, e, dell'unestà, se ne è perduta l'uso, o, femmine, che, ancora, tenete, un'antesina, nanzo, dicetele, che, la zappa, la terra, romun, antico, quanto fu, ha renomato sempre, l'eterna gioventù. ha, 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 Grazie.